4 stagioni 4 stagioni e mille emozioni, fatte di sogni, parole e promesse. L'inverno suon le natalizie canzoni e di esse ci sono le strade sommerse. La neve dal cielo scende ininterrotta e con il suo bianco manto copre il paesaggio. Finché la primavera non fa il suo ingresso nella fredda rotta e riniziano a cantare gli uccelli dal colorato piumaggio. I fiori adornano gli immensi prati ed è il tempo in cui la scuola sta per finire. D'estate in spiaggia poi tutti vanno svagati e lì puoi sentire i bambini gioire. Il caldo affoso le giornate assale, mentre un buon libro si legge in riva al mare. A settembre la pioggia rinizia alle strade bagnare, le foglie degli alberi si riniziano a colorare, la luna sempre prima nel cielo sale, lasciando il sole dietro il mare calare. A settembre la pioggia rinizia alle strade bagnare, le foglie degli alberi si riniziano a colorare.